dopo essere tornati dalla gita in barca a La Laria e Castro, ci siamo fermati un attimino a berci una spremuta d'arancia lì in centro, un bar del porto. Poi volevamo andare alla spiaggia Micros Giallos, però siccome c'era da fare una bella discesa, a un certo punto, dopo averne fatto già la metà, ci siamo trovati col passaggio bloccato perché entrava una proprietà, e ora siamo tornati indietro, quindi salita, sudata. Però allora abbiamo deciso di andare a venire a questa spiaggia, che è proprio dove finisce la pista dell'aeroporto di Schiatos. Si chiama Sanemo. Sì. E quindi la pista dell'aeroporto è proprio lì sopra. Infatti ho parcheggiato lì dietro con il barettino. C'è il barettino dall'altra parte della strada e lì c'è la cinzione per l'aeroporto. Quindi più tardi qui magari passerà qualche aereo. In compenso devo dire, siamo venuti all'ombra, nella parte più ovest della spiaggia, visto che qui dietro c'è una bella rocciona, bella alta, anche sopra c'è la strada che si può fare per scendere qui sterrata, ma noi abbiamo fatto quella asfaltata, stretta ma ripida fino a un certo punto, ma asfaltata. E poi arrivi in questa spiaggia qui, dove, tanto per cambiare, c'è dell'acqua stupenda. Giudicate voi. Spiaggia Sanemo. Inizia con la K, quindi non so se pronuncia Sanemo o Xanemo. Scusatemi per la pronuncia, le sbaglio tutti, gli accenti pure. Comunque è facile trovare, perché è proprio alla fine della pista dell'aeroporto. Niente di più facile. E come vedete sono le 4 del pomeriggio, che di solito è l'ora di punta del casino. Voglio dire, spazio ce n'è per tutti, soprattutto qui in fondo dove siamo noi, un'altra coppia che ha preferito l'ombra al sole. Elena si sta mettendo su un po' di crema perché ci siamo quasi ustionati oggi, quindi abbiamo bisogno di stare all'ombra. Là sullo sfondo si vede la parte più a nord dell'isola qua vicina di Skopelos. Come dicono i greci in certe zone, o Skopelos, non lo so, io direi Skopelos. Skopelos! E qui verso nord, gli scogli. Bello, è una delle belle varie spiagge che ci sono su quest'isoletta.